Qui c'è più o meno il discorso che ho fatto ieri sera a Verona. L'avevo scritto perché sono tutte parole molto meditate e non volevo dimenticare qualcosa. È scritto, chi mi legge abitualmente lo sa, in un linguaggio un po' sofisticato, come l'ha definito. Quindi probabilmente non riesce a buttare fuori tutta l'emozione che contiene, perché ce n'è molto. Poi ieri sera una persona con la quale ho lavorato molto strettamente in questa campagna elettorale, in questo periodo, che è una persona di grande qualità, ha detto: la cosa più importante sono le persone. Ecco, ha ragione. Ha ragione. Partiamo da qui. E mi scuso se mi emoziono perché succede. Chiunque di noi che oggi è qui o che c'è stato in questo periodo si è imbarcato sulla nave perché le persone che già c'erano erano persone che invitavano a farlo, erano belle persone, apparivano tali. L'idea era grande, le persone che la portavano avanti credibili. Chiunque di noi l'ha fatto perché l'obiettivo era comunque riuscire a dare qualcosa di diverso alle persone che ci sono vicine rispetto a ciò che non ci piace, che guardiamo ogni giorno. Si lavora per le persone, quindi i comportamenti contano. Non è vero che siamo todos caballeros, diceva Craxi. Sono vecchio e ricordo queste cose. I comportamenti contano. Da quello che io ho detto ieri, un po' lo ripercorrerò, ma è questo. Perché ho stigmatizzato alcuni comportamenti. Ho spiegato perché io domenica sera non ho inviato le 80-90 firme che avevo, che sono arrivate da tutta Italia e anche dall'estero, senza che io abbia quasi chiesto di averlo. E mi ha fatto molto piacere. Io sono attestato di stima. Non li ho inviati perché da 2 mesi a questa parte sempre più faccio fatica. Sempre più mi sembra di indossare una giacca non mia. E guardate che questo per me è una cosa molto difficile, perché di questo progetto che io dico, di questo sogno, dico sempre, io sono un po' papà. Questa roba qui è nata da 4 amici al bar o 20 amici al blog, che è il bar del terzo millennio, e la si è sviluppata e oggi non è più quella cosa lì, non è più. Sono accadute troppe cose, troppe. Ne dico alcune perché non voglio essere vago, qualche accusa devo fare. Vedete, nel momento in cui, poi lo leggete, lo pubblicherò, nel momento in cui la realtà che mi trovo a vivere oggi è popolata di persone che si definiscono liberali e non hanno la minima idea di che accidenti significa il termine accountability, la presa in carico a tutto tondo delle proprie responsabilità individuali, non delle altrui. Liberali alle vongole, io non sono così. Questa è una realtà in cui troppe persone mostrano di non capire quanto sia importante un livello intellettuale adeguato. Perché per fare bisogna prima capire. E senza gli strumenti, mi dispiace, non si capisce.
Sì, guarda, mi vedo qualcosa di più, scusa. Questa è una realtà in cui sarò spietato adesso. Devo essere. In cui un sedicente leader, un piccolo uomo, nonostante la statura fisica elevata, ha scritto ai suoi adepti di dover andare a Milano a battere i pugni sul tavolo per i posti di elezioni nazionali. È tornata la decide mita. Io non ci sto a queste cose, questo non è più quello che io sognavo, non lo è un'altra cosa. Franco, ti ricordo Sì. di essere, non facciamo attacchi personali. Ma deve essere chiaro, sono cose che sono, ripeto, i comportamenti. Per me le persone vengono prima e i comportamenti le definiscono. Non posso accettare alcuni comportamenti. Non vi tedierò a lungo, però le tante cose che sono avvenute in questi ultimi mesi, che sono culminati con un incontro qui a Padova sabato scorso, che vorrei definire, scusatemi, avvilente. Non spiegherò perché, chi c'era lo sa, non è neanche rilevante sapere perché, è un insieme di cose che sono avvenute. Questo è l'ultimo, piccolo, ma è la goccia, quello che fa tracimare il vaso. E nonostante tutto, fino a 2 giorni fa, 3 giorni fa, io ho continuato a dare tutto me stesso per questo progetto, come ho sempre fatto. L'ho fatto con un impegno, l'ho fatto con una trasparenza e con una lealtà che in troppe persone io non ho visto. E dunque vi dico, io non faccio un passo indietro, faccio un passo fuori, che è un'altra cosa. Non scappo, non vado in Australia ancora, sono qui, ma faccio un passo fuori, perché questa realtà non mi appartiene più. Lo dico con sofferenza, lo dico con, scusate, un'emozione forte. La conclusione, lasciatemi fare un po' retorica. Sembra banale ma non lo è se calate le parole nel nostro caso specifico. E quindi la voglio fare citando quel grande della storia che è stato Martin Luther King. Sapete, lui diceva I have a dream, ho un sogno. Io vi prego, voi cambiate strada, siete ancora in tempo. Non fatevi guidare da piccoli rancori e piccolissime ambizioni personali, non fatelo. Non fatevi dire per favore I had a dream, avevo un sogno. Grazie a tutti.